il Padova vuole tornare a vincere dopo i 2 pareggi con la Juve Stabia qui all'Euganeo e a pescare il Grosseto, dimenticare subito l'incredibile batosta casalinga con il Varese 5-1. Padova quarto in classifica, quota 28, Grosseto 8 punti in meno, ma entrambe le squadre dopo un buon avvio sembrano un po' in calo di rendimento e di risultati, necessario quindi fare punti. Il Padova per continuare la serie positiva casalinga, 6 vittorie consecutive e il pareggio con la Juve Stabia, anche tenendo conto che le prossime 2 saranno contro Sassuolo e Torino. Padova in campo con il 4-3-3, fuori però Cutolo, per lui un problema muscolare al polpaccio alla fine dell'allenamento di ieri. In porta c'è ancora il giovane Perin, in difesa Donati, Schiavi, Trevisan e Renzetti, Osugi, Italiano e Marcolini a metà campo, Dramè, Cacia e Lazarevic in avanti. 4-3-3 anche per il Grosseto di Giannini, Narciso tra i pari, Antei, Iori, Olivi e Gianlombardo, i 4 di difesa, Crimi, Ronaldo e Alfageme a metà campo, Mancini, Sforzini e Caridi in attacco, arbitra Pinzani di Empoli, assistenti Manna ed Evangelista. Padova c'è il sole ma fa abbastanza freddo, siamo attorno ai 7-8 gradi, circa 8.000, gli spettatori un centinaio, i sostenitori toscani. Studio 0-0. Rigore per il Grosseto qui a Padova, stavi per darmi la linea, c'è stato un tocco mi è parso del difensore Renzetti su Alfageme, appena entrato in area Alfageme è volato e l'arbitro ha fischiato il rigore, un'azione... Scusami Zennaro, perché il rigore? Per il Grosseto. Per il Grosseto, ok, allora a chiudere Monaco, risultato punteggio e poi torneremo a Padova, vai. 0-0 al nono, linea a Padova. Grazie, vai Padova. Sì, a Padova è tutto è pronto per il Grosseto, sta per tirare il rigore Sforzini, mi sembra il tiro con il destro, la palla in rete, il Grosseto in vantaggio al 9° minuto, un rigore come stavo descrivendo prima, c'è stato un break a metà campo del Grosseto, Giugi è scivolato, è ripartito in velocità il contropiede del Grosseto, Alfageme è entrato in area, è stato toccato da Renzetti sul piede d'appoggio, l'arbitro non ha avuto dubbi, il calcio di rigore, Sforzini dal dischetto, sicurissimo, la palla abbastanza centrale, Perin a terra e il gol del vantaggio dei toscani. Siamo arrivati al 10° minuto, Padova 0, Grosseto 1, linea Bari. 22esimo qui a Padova, Padova 0, Grosseto 1, un po' di confusione nel Padova, il centrocampista senegalese Ujuji, molti gli errori a metà campo, probabilmente non ha ancora assorbito il colpo della palla persa a metà campo che ha consentito al Grosseto di andare in vantaggio. Il Padova però ha di nuovo preso il possesso, ancora il Padova, pericolosissimo il traversone da destra di Dramè, all'ultimo istante Olivi è riuscito a mettere in calcio d'angolo, ha anticipato Cacia, appostato sul primo palo. 22 minuti e 20, Padova 0, Grosseto 1, linea Bari. A Padova siamo al 46esimo di gioco, saranno 4 minuti di recupero, ne mancano ancora 3, il Padova sta perdendo con il Grosseto in casa per 1-0, ultimi attacchi del Padova, il Grosseto cerca di tenere il pallone lontano da Narciso dopo allora scusami Zennaro, sentiamo quanto manca a Bari del vecchio. Ok, allora andiamo al rimpallo di linea tra Padova e Bari, 1 minuto ciascuno, Zennaro del vecchio, vai Zennaro. Sì, dicevo, siamo a 46 minuti e mezzo, mancano 2 minuti e mezzo alla fine, il Padova è sotto di una rete con il Grosseto in casa per 1-0, cioè il Grosseto che dovrà battere un angolo, se la prende comoda però la squadra di Giannini, adesso il pallone proprio sulla lunetta del calcio d'angolo, il Padova cerca di recuperare il pallone, lo recupera, l'ha messo sul fondo un giocatore del Grosseto, fa tutto in fretta Perin che adesso sta per calciare lungo verso la 3/4 campo, c'è stato da segnalare un angolo da destra poco fa di Italiano, il colpo di testa in mischia di Schiavi, la palla che è uscita non più di 1 metro alla destra della porta, difesa dal portiere Narciso. 47 minuti e 10, Padova 0, Grosseto 1, linea Bari. Manca 1 minuto e 15 alla fine della partita, Padova 0, Grosseto 1. Ricordo che qui la Padova in casa l'allenatore Dal Canto non ha mai perso, qui adesso manca 1 minuto, il Padova cerca di raddrizzare una partita che si è messa male dopo il gol al 10° del primo tempo di Sforzini su calcio di rigore, il Grosseto tiene il pallone lontano e se ne va in contropiede, fermata però l'incursione di Crimi da un fuorigioco, ancora il pallone su
sulla tre quarti, lungo verso Lazarevic, l'uscita in presa sicura di Narciso, una ottima partita quella del portiere del Grosseto, che adesso si guarda un po' intorno, fa scorrere il tempo, giocatori del Padova che arretrano lentamente, il pallone lungo verso la tre quarti campo del Padova, il colpo di testa e il pallone a Narciso che lo gira a Trevisan sulla tre quarti con il sinistro, batte lungo verso l'attacco della sua squadra, interviene però Alfageme e mette in attenzione Padova, il finale da Bari e Sampdoria chiudono sull'1-1. Ultimo attacco il Padova, messa in mezzo Gidai, tenta di toccare i giocatori della panchina del Grosseto, fanno segno che è finita e fischia l'arbitro, la partita qui a Padova è finita, il Grosseto ha battuto il Padova per 1-0.